Direi che è uscita ad hoc questa cretinata e spero che con altrettanta velocità se ne vada. Bolla così il presidente del Veneto Luca Zaia l'allarme lanciato dai quotidiani britannici, tra cui il Guardian e il Daily Mail, che sul loro sito accusano il Prosecco di rovinare lo smalto dei denti. In particolare mettono in guardia le donne dai rischi estetici per i denti legati a un eccessivo consumo del vino trevigiano famoso in tutto il pianeta. Basterebbero che venissero in provincia di Treviso per capire che non è così. Ma direi che dove c'è Prosecco invece c'è sorriso, anche perché il Prosecco ormai si accomuna a occasioni di festa, di svago, di divertimento, per cui immagino che questa sia una di quelle topiche, come si dice, di quelle notizie fake news, come dicono proprio in Inghilterra, cioè notizie false che poi prendono quota per tutta una congiuntura astrale. Prosecco non toglie il sorriso, lo fa venire. Impossibile non notare la concomitanza con la vendemmia. È ovvio, dovremmo sempre più essere abituati a questo. Siamo davanti a un fenomeno che è unico a livello mondiale, la più grande produzione al mondo, oltre 500 milioni di bottiglie, e cresce in continuazione a 2 cifre. Per cui non è che neanche i nostri competitors a livello internazionale stiano lì a guardare e a star fermi. Quindi dovremmo abituarci sempre di più a studi, a notizie, e insomma ci sarà sempre qualcuno che tenterà di dire che il Prosecco fa male. Ma noi abbiamo i nostri testimoni, i nostri centenari dell'area del Prosecco, che possono dimostrare che non è così.